Ok. Tanto questo. Sì. Sì, sì. Vivi nei cieli di seta di questa maremma, ove tempeste si placano d'oro su tela, ove dagli occhi sinceri colore trapela, mentre pupilla felina par quasi sia gemma. Vivi nel vento d'incenso che soffia ricordi persi tra vicoli e piazze d'antiche serate, alla tua corte raccolte, dipinte, cantate. Vivi già oltre le voci, le genti, gli sguardi. Vivi nel tempo fugace di chi ti ha vissuto. Scrigno segreto di sogni, risate, racconti che da illusioni passate disegnano ponti e ti conducono qui come dolce saluto. Vivi nei corpi sinuosi di anime nude, ove le onde sfumate di lune sul mare par d'improvviso calzandosi possan danzare arcobaleni di musica, altro non si ode. Vivida luce s'accende tra rara penombra e le figure si stagliano vive d'amore, che quel pennello sfiorandole sembra baciare, fermo tra ciò che è reale e ciò che non sembra. Vivi la vita che poi ti fu dolce novella, vivi nei corpi bramosi, contorti, sfuggenti, nei galeoni, nei volti, nei tratti dolenti. Vivi d'eterno pensiero di questa tua terra. Bravo Mario, bravo Paolo, e un bravo, io credo, doppio, perché ho interpretato, ascoltando direi anche con commozione, queste parole che non sono versi messi lì per cercare di fare un bel lavoro. Sono versi che sono stati dettati soprattutto da un sentimento di empatia, di simpatia e di affetto che si era creato anche in te nei confronti di questo così particolare personaggio.